A piedi? A piedi? Dai su sulla moto Non è facile eh Metti il piede più avanti Io sono già passato Eh però avete avuto un bel maestro Faccio il giro e scendo io Guarda il Ciri come scende Avanti il piede lì Ma vada Fai scendere lì e scendi E basta Non devi fare niente Ah povero me E allora Tabb Evet Tabb식u E' Guarda